I tumulti nelle strade E' un grande successo. Cos'è questo costume che indossate? Questa è la mia uniforme. A Tolone ho condotto i francesi alla vittoria. Vi chiamate? Napoleone. E' appena cambiato il corso della mia vita, Napoleone. Io sono destinato alla grandezza. Ma chi ha il potere vede in me solo una spada. Mi consiglio di salire al trono come re. Vogliamo votare? Luca, vita, l'imperatore! Luca, vita, l'imperatore! Questo parassita ha tenuto il nostro mondo in ostaggio con i suoi egotismi e la sua mancanza delle più semplici buone maniere. Voi vi credete grande? Siete soltanto un brutto che non vale niente senza di me. L'Europa sta unendo tutte le sue forze contro di me. Quale sarà l'esito finale se fallirete? Vostra maestà, ci hanno scoperti. Bene. Ghiaccio! E' una trappola! Se faccio un errore, sono il primo ad ammetterlo. Ma io non ne faccio.